Non ha diviso il Consiglio regionale, dove caso più unico che raro la proposta di legge statale sulla videosorveglianza in asili e case di riposo è stata approvata quasi all'unanimità. 38 voti favorevoli e solo 2 astenuti. Dal Veneto arriva quindi la richiesta a Roma di monitorare con telecamere a circuito chiuso asili nido, scuole di infanzia e strutture di assistenza per anziani e disabili per far fronte alle crescenti denunce di maltrattamenti all'interno di questi luoghi. Chiediamo al Parlamento di chiudere questa importante partita, spiega il relatore della proposta di legge, il leghista Alberto Semenzato, per fermare una volta per tutte gli abusi nei confronti di quanti non possono difendersi. Una necessità avvertita anche dai cittadini che, sia pur con qualche inevitabile distinguo, si schierano in massa a favore del provvedimento. È giustissimo fare così, ho anche 2 figli piccoli e parlavamo proprio adesso a pranzo di questa situazione con i ragazzi. Siamo favorevolissimi alle telecamere. Dovrebbe essere proprio una cosa fatta anche in velocità. Certo, visto se i problemi che ci sono stati e le notizie che sono arrivate, potrebbe avere un senso. Se usato correttamente va bene, se dopo viene fatto soltanto per fare numeri da circo, anche no. Per tutelare i bambini credo vada bene. Perché i bambini dovrebbero andare salvaguardati, insomma, in tutte le sue maniere possibili. Sono ancora tenerini, bisogna educarli in maniera discreta, insomma. Credo che quando uno sa di essere osservato in qualche maniera ha la tendenza a comportarsi sicuramente in una maniera adeguata. Sono d'accordo, è una questione di sicurezza dei nostri figli e penso che sia una cosa che faccia piacere a tutte le famiglie, quindi approvo.